memorizado mi discurso. Entonces, como estamos todos aquí en familia. Lui dice che non ha memorizzato il suo discorso e che stiamo tutti in famiglia. Eminenza, carissimi fratelli e sorelle, sono molto contento di cominciare qui la mia visita a Madrid. Come ha detto Sua Eminenza, chi è a Madrid è di Madrid. E dunque anch'io sto in mezzo a voi come un madrileno. Grazie Madrid per questo benvenuto. Un benvenuto che mi fa sentire parte di una grande, meravigliosa famiglia in cui, come in tutte le famiglie, avvengono miracoli d'amore. In particolare in questa casa, dove nessuno è lasciato solo. Qui la gioia e il dolore di ciascuno sono la gioia e il dolore di tutti. E nell'ascolto reciproco le sfide si affrontano insieme, senza ignorare la complessità delle situazioni e al tempo stesso senza venir meno alle esigenze della carità e della giustizia, nel dialogo con tutti coloro che si preoccupano seriamente dell'uomo e del suo mondo. Così l'Assedia cammina sulla strada del Vangelo, sulle orme di Gesù, il Figlio di Dio che si è fatto uomo non solo per guarire le nostre infermità e miserie, ma per farle sue, eccetto il peccato, vivendo come uno di noi, nella debolezza, identificandosi con ogni persona che soffre fino a dirci: tutto quello che avete fatto a uno solo di questi miei fratelli più piccoli, l'avete fatto a me. In tal senso possiamo interpretare le parole che poco fa abbiamo sentito cantare in Cada sueño te busqué, in ninguno fu en balde. Esse ben sintetizzano le testimonianze che abbiamo ascoltato e il lavoro che qui ogni giorno si svolge. Grazie a un sogno, infatti, è una piccola porta aperta, piccola nelle dimensioni ma immensa nella misericordia, come ha detto Sua Eminenza. Niurka ha dato ad Ares e Atenea la vita, il suo amore di mamma, la grazia del battesimo, la promessa di un futuro felice. Grazie a un sogno e alla stessa piccola porta, Kadri ha affrontato il tunnel buio della pandemia, un viaggio pieno di incognite. Con l'aiuto di chi gli ha teso una mano, mostrandogli di stimarlo e di credere in lui, ha trovato un lavoro e soprattutto la voglia rinnovata non solo di continuare il cammino, ma di essere a sua volta di sostegno ad altri, come altri prima lo hanno sostenuto. Sempre grazie a un sogno e alla medesima piccola porta, ogni giorno Alice e gli altri volontari del progetto Speranza aiutano tante donne a ritrovare la dignità, l'autonomia, la speranza, il rispetto per il valore sacro della loro persona e a iniziare una vita nuova. Anche i simboli che mi avete donato sono un messaggio per tutti. Il nastro con i nomi dei bambini dice la gioia che ogni nascita porta nel mondo. Il permesso di soggiorno racconta una storia di fatica, ma soprattutto di impegno, onestà e accoglienza. Il sandalo, che ricorda l'incontro con Dio di Mosè sull'Oreb, richiama la terra santa, che tutti siamo tenuti a rispettare in ogni esistenza umana. Per questo ringrazio di cuore tutti voi, per aver condiviso esperienze dolorose, ma soprattutto luminose, che riflettono come specchi
la carità di Dio. Le vostre testimonianze aprono per noi una finestra su un panorama immenso, abitato da un numero grandissimo di mamme come Niurka, di bambini e bambine come Ares e Atenea, di donne e uomini come Cadri, di volontari e volontarie come Alicia, tante persone, tanti fratelli e sorelle, tante storie, così numerose che, come dice San Giovanni, se fossero scritte una per una, il mondo stesso non basterebbe a contenere i libri che si dovrebbero scrivere. E il paragone evangelico non è forzato, perché in queste storie continuano le cose compiute da Gesù, a cui si riferisce l'Evangelista. L'Arcivescovo nel suo intervento ha evocato il cammino che da Betlemme porta in paradiso. Madrid è famosa anche per i presepi, di cui si impreziosisce nel tempo di Natale. La loro bellezza però è solo una pallida scintilla di una meraviglia ancora più grande e profonda, che noi qui oggi ritroviamo. Le luci, le voci, i suoni che durante le feste natalizie ci toccano il cuore, ci inumidiscono gli occhi, in realtà li portiamo in noi, con noi, tra noi, tutto l'anno. Oggi sono più che mai vivi e accesi in questi spazi, attorno a questa mangiatoia semplice e accogliente che con l'aiuto di Dio voi continuate a preparare giorno per giorno, anzi, letteralmente giorno e notte, a Gesù, presente nelle membra delle persone che si affacciano alla soglia del centro in cerca di aiuto. Come motto per questa visita sono state scelte le parole di Gesù ai discepoli: alzate i vostri occhi. Sono un invito a guardare le messiche mature, attendano la mietitura e ci ricordano che la carità non permette ritardi. Se non si miete quando il grano è maturo, il raccolto va perduto, e questa è la nostra responsabilità di fronte a chi ha bisogno, una responsabilità che consacra un incontro con l'altro come un kairos, un momento di grazia unico, irripetibile per amare, da non perdere e da non posticipare. L'amore di Cristo ci spinge verso i fratelli. La carità e la sollecitudine con cui rispondiamo ai suoi impulsi sono la verifica della nostra fede. In realtà, se ci pensiamo bene, anche i cristiani, in tante occasioni, si lasciano contagiare da atteggiamenti segnati da ideologie mondane o da orientamenti politici ed economici che portano a ingiuste generalizzazioni e a conclusioni fuorvianti. Il fatto che l'esercizio della carità risulti disprezzato o ridicolizzato come se si trattasse della fissazione di alcuni e non del nucleo incandescente della missione ecclesiale, mi fa pensare che bisogna sempre nuovamente leggere il Vangelo per non rischiare di sostituirlo con la mentalità mondana. Non è possibile dimenticare i poveri se non vogliamo uscire dalla corrente viva della Chiesa che sgorga dal Vangelo e feconda ogni momento storico. Le parole di Gesù sono poi anche un invito a coltivare un cuore sensibile di fronte ai bisogni degli altri, tenendo vivo in noi il desiderio del bene che Dio ha posto nella nostra stessa umanità e che la fede libera e rafforza. Papa Francesco diceva a tal proposito: dinanzi al mistero della vita personale e alle sfide della società, chi crede ha un sussulto, ha una passione, un sogno da coltivare, un interesse che spinge a impegnarsi in prima persona. E metteva in guardia contro il pericolo di un cuore piatto, freddo, accomodato al quieto vivere, che si blinda nell'indifferenza, diventa impermeabile, che si indurisce. Un cuore vivo è caldo
e pulsante e dà vita. Un cuore gelido è immobile, non pompa più sangue, comporta la morte della persona. Vorrei però sottolineare un ultimo aspetto dell'invito del Signore. È infatti anche una chiamata a guardare negli occhi chi soffre e a fare dell'aiuto prima di tutto un incontro di fratelli uniti nell'unico abbraccio del Padre. Anche su questo Papa Francesco insisteva molto, chiedeva: quando tu dai l'elemosina, guardi negli occhi il mendicante, gli tocchi la mano per sentire la sua carne? E concludeva: l'elemosina non è beneficenza. Quello che riceve più grazia dall'elemosina è colui che la dà, perché si fa guardare dagli occhi del Signore. Coloro che amano veramente non si limitano a dare qualcosa, ascoltano, dialogano, cercano di capire la situazione e le sue cause, stando attenti al bisogno materiale e anche a quello spirituale, alla promozione integrale della persona. E potremmo concludere guardando a Maria, nella cui carità tutto questo trova compimento. Nel suo amore premuroso a Cana, trepidante sulle orme del figlio, vicino e partecipe fino in fondo ai piedi della croce. A lei affido tutti voi e il vostro lavoro, in questa terra che le è consacrata, augurandoci che sia sempre più lo spirito della sua maternità universale ad animare il grido della fede. A lei diciamo: insegnaci a saperti sempre madre, sorgente di misericordia, grembo di perdono, abbraccio della speranza, porta della gloria. Grazie. Eminencia, reverendissima eccellencia, carissimi presbiteri religiosi e religiosi, fratelli e sorelle, è con il cuore colmo di gioia che all'inizio di questo viaggio in Spagna presiedo questa celebrazione nel giorno della solennità del Corpus Domini. Siamo radunati attorno all'Eucaristia, il dono della presenza viva di Cristo immenso a noi. Egli che ha voluto offrirci la sua vita per farci entrare nella comunione del Padre e renderci suoi figli è qui, come pane vivo disceso dal cielo, che ci sfama con la stessa vita di Dio, con un amore più forte della morte. Questa memoria del Signore presente nel pane eucaristico è al cuore della vostra fede e della storia del vostro popolo, qui a Madrid, ma anche in tantissimi altri luoghi della Spagna. Il Corpus Domini non è una delle tante feste del calendario liturgico, ma un ritornare alle radici della fede per rinnovare l'amore e la fedeltà a Dio. Le solenni processioni di questo giorno hanno plasmato per secoli la pietà, l'arte, la musica, l'architettura e la vita del popolo spagnolo, e ancora oggi esprimono e manifestano il sentimento spirituale di questo Paese anche attraverso la bellezza e l'eleganza dei tappeti floreali, degli altari nelle strade, della cura degli estensori e degli espositori, dei canti e dei paramenti. Non si tratta di una manifestazione esteriore, di una sopravvivenza folcloristica o di un semplice ornamento estetico.
Qui si tratta della fede nella presenza del Signore risorto, che è vivo e passa ancora in mezzo a noi, che si fa pane per la nostra fame di vita e visita le angole del nostro cuore e della nostra storia, anche quelli più oscuri. Così, se nella celebrazione eucaristica Cristo si dona come alimento, la processione dice che Egli non rimane chiuso nel Tempio mai, anzi esce incontro a noi. Gesù cammina per le strade, attraversa la piazza, visita i nostri quartieri, abita il luogo della nostra vita quotidiana, come il Dio vicino che cammina con il suo popolo, come il Signore della storia, consolazione dei deboli, luce per la famiglia, speranza per i più fragili, pace per chi soffre. Il Cristo che passa per le strade nello stensorio è lo stesso che si identifica con i poveri, i malati, i soli e gli scartati. Non è casuale che qui in Spagna la Chiesa abbia unito per anni la solennità del Corpus Domini con la giornata della carità. Non si tratta solo di portare fuori uno stensorio, quando di lasciarci noi stessi portare fuori dall'egoismo, dall'indifferenza, da una fede comoda e privata, per rispondere al suo invito alla conversione, a cambiare sguardo, accogliendo la sua presenza che ci cambia e ci rende costruttori di un mondo nuovo. Perciò la memoria storica della processione del Corpus Domini non si lascia imprigionare da un ricordo nostalgico. Essa diventa invece un invito per oggi, per la nostra vita personale, per le nostre relazioni, per la società, per la costruzione del futuro. In questa ottica va compreso l'invito a ricordare che abbiamo ascoltato nella prima lettura. Ricordati di tutto il cammino che il Signore, tu Dio, ti ha fatto percorrere in questi 40 anni nel deserto. Ricordati di come quando avevi fame ti ha nutrito con la manna. Si tratta di ricordare proprio per non dimenticare chi è il Signore, perché non cadere nella tentazione di affidarsi ad altri idoli e nutrirsi di un pane che non sazia. Ecco, pertanto, una consegna per la Spagna di oggi e di domani. La religiosità che da secoli anima questo paese non sia un museo del passato da visitare, ma una scuola di fede dalla quale attingere anche oggi. Una scuola che ci insegna a inginocchiarci davanti a Dio e davanti al prossimo, perché nessuno può inginocchiarsi al Signore e disprezzare il fratello. Una scuola che ci insegna la gratuità dell'amore e che si fa dono, perché circoli tra di noi spessi la catena di ogni egoismo. Una scuola da cui apprendiamo che Dio è presenza reale e anche noi siamo chiamati a essere presenti nella situazione e nelle sfide della società, a non fuggire, a impegnarci in prima persona per la costruzione del bene comune. Fratelli e sorelle, desidero ricordare San Manuel González, il vescovo spagnolo dei tabernacoli abbandonati. La sua vita ricorda che l'Eucaristia non può essere onorata soltanto nelle grandi celebrazioni o in modo occasionale, ma anche nella fedeltà silenziosa di chi accompagna il Signore quando sembra dimenticato in un'amicizia umile e discreta che si alimenta di giorno in giorno. Ma vorrei ricordare anche i versi poetici
di San Giovanni della Croce. Ben conosco quella fonte che scorre e s'ampila, anche se fonda è la notte. Nella prigione conventuale di Toledo, dove era incarcerato in condizione durissima, proprio a ridosso del Corpus Domini del 1578, egli riconosce nella notte di quella prigione la presenza nascosta del Signore, da cui scorga una luce che non conosce tramonto, scorga una vita che non si esaurisce. Gesù Eucaristico è quell'eterna fonte nascosta, fonte che scorre e risetta ma senza vagliare, senza imporsi con potenza esteriore, senza presentarsi in modo spettacolare. Torniamo a Lui con amore sincero. Apriamoci all'incontro con Lui. Lasciamo che Egli rissetti l'aridità del nostro cuore, per uscire poi sulle strade della vita e della storia e portare tra la gente questa corrente d'acqua fresca, corrente d'amore, di pace, di giustizia e di gioia. Avveriamoci di nuovo da questa fonte eucaristica, che non ci chiude in una devozione privata, ma ci manda a irrigare i fratelli, le famiglie, i poveri, coloro che soffrono, coloro che hanno perduto la speranza. La grazia eucaristica ci trasforma, ma ci rende anche protagonisti della trasformazione della storia e segno di speranza per coloro che incontriamo. Che il Signore Gesù, presente nell'Eucaristia, vi renda pane spesato, donato e offerto, perché una vita piena possa scorgere per voi, per la vostra famiglia e per il vostro Paese. Membri del Congresso dei Deputati e del Senato, signore e signori. Ringrazio la signora Presidente per le sue gentili parole. Non c'è per l'invito che la sede apostolica ha ricevuto in occasione del mio viaggio in questo Paese e per la cortesia con cui mi avete accolto in questo storico palazzo del Congresso dei Deputati, sede imminente della via istituzionale, giuridica e democratica del Regno di Spagna. Mi presento davanti a voi come Vescovo di Roma e Pastore della Chiesa Cattolica, consapevole che la missione affidata al successore dell'Apostolo, Pietro, come principio e fondamento dell'unità dei Vescovi e dei fedeli, pone la Santa Sede in modo particolare in dialogo con i popoli e con gli Stati. La mia presenza tra voi vuole essere un gesto di vicinanza verso la Spagna, nel quadro della cooperazione reciproca, in una parola offerta al servizio della persona umana. La Chiesa cammina con l'umanità, ne condivide la speranza e le ferite, ascolta le domande di ogni epoca e si lascia interpellare da tutto ciò che riguarda l'esistenza degli uomini e delle donne di oggi. Per questo, quando si rivolge alla vita pubblica, lo fa nel rispetto della missione propria dell'istituzione e della legittima responsabilità di coloro che hanno ricevuto il mandato di legiferare. Riconosce l'autonomia della realtà terrena e la distinzione tra comunità ecclesiale e comunità politica. E proprio a partire da questa consapevolezza offre una riflessione che nasce dal desiderio di servire il bene comune e di ricordare ciò che rende veramente umana la convivenza.
In questo emiciclo si dà forma giuridica alla convivenza sociale. Qui le differenze vengono ascoltate, ordinate e, quando è possibile, si trasformano in decisione condivisa. Per questo, al di là della legittima diversità di posizione, ogni attività legislativa finisce per confrontarsi con una domanda decisiva. Quale concezione della persona umana ispira le leggi e quale tipo di società queste leggi costruiscono? Di fronte a tale questione, la Spagna possiede una memoria particolarmente ricca. La sua identità geografica e politica si è intrecciata con una storia in cui fede e ragione, arte e diritto, tradizione e pensiero hanno saputo incontrarsi in modo fecondo. Nelle sue cattedrali, nelle sue università, nella sua letteratura immortale, nelle sue istituzioni giuridiche e nell'animo stesso del suo popolo, rimane viva un'eredità che ha dato forma a un peculiare modo di vivere la libertà, di praticare la giustizia e di ordinare la vita comune. Dalle pagine universali del Don Quixote, dove Cervantes proclamò che la libertà è uno dei doni più preziosi che il cielo abbia concesso agli uomini, fino alla profondità spirituale di Santa Teresa de Ávila e dalle grandi tradizioni giuridiche spagnole alla inquietudine metafisica di Unamuno, che ricordava che l'uomo non si rassegna a morire del tutto, la Spagna ha saputo guardare all'essere umano come qualcosa di più di un semplice tassello dell'ordine sociale, economico o politico. Lo ha riconosciuto come creatura aperta alla verità, dotata di libertà e mossa da una sete di eternità che nessuna realtà temporale riesce a spegnere. In una parola, come qualcuno la cui dignità precede ogni utilità e a cui al servizio è soggetta l'azione legislativa. Perciò, quando oggi si parla della persona umana, la memoria conduce naturalmente a Salamanca e al pensiero che lì è maturato. La presenza simbolica in questa sala dei re Isabella e Ferdinando rimanda a quel momento in cui la Spagna si trovò di fronte a responsabilità storica di portata universale, poiché anni dopo Salamanca avrebbe dovuto assumere, con singolare lucidità, la riflessione morale e giuridica che quella situazione richiedeva. In quella sede universitaria, 500 anni fa, quando si aprivano nuovi mondi e immense possibilità nella relazione tra i popoli, alcuni maestri compresero che la ragione non poteva essere invocata per rivestire della legittimità ciò che la forza o l'interesse presentavano come conveniente. Introdussero così nel discernimento storico la domanda sul valore irriducibile di ogni essere umano e sui limiti morali del potere. Bisogna riconoscere che la società e la Chiesa stessa non sono state sempre all'altezza delle istituzioni che trovano e con la loro stessa tradizione cristiana. Tuttavia, quell'interrogativo apre un orizzonte intellettuale e morale che andò ben oltre il proprio contesto storico. La istituzione del totus orbi, di una comunità umana più ampia di qualsiasi potere particolare, consentiva di affermare l'esistenza di legami giuridici e morali tra i popoli. Dalla Spagna, la riflessione della scuola di Salamanca, in particolare del frate Francisco de Vittoria, insieme a altri domenicani e gesuiti, ha contribuito a formare una coscienza giuridica e morale capace di ricordare che l'autorità comporta sempre una responsabilità, che ogni essere umano deve essere riconosciuto come soggetto di diritto e doveri. Quell'aneddoto continua a risuonare anche oggi,
che la dignità, la giustizia e il bene comune siano la misura delle relazioni sociali, a livello sia nazionale sia internazionale. Questa è una delle grandi eredità della Spagna, aver unito l'azione storica alla lucidità della ragione morale. Tale contributo, nato sulle rive del Tormes, ha superato le aule e le biblioteche e è entrato a far parte di una coscienza più ampia, condivisa dalla comunità internazionale, che continua a chiedersi come costruire la pace sul riconoscimento della persona e non sulla imposizione della forza. Quell'eredità vive anche in queste Cortes. Ogni volta che il legislatore si chiede come fa sì che il possibile sia giusto, che il legale sia veramente umano e che la volontà della maggioranza custodisca quei beni che appartengono a tutti i rispetti ciò che nessuna maggioranza può legittimamente violare. La domanda di Salamanca continua a accompagnare l'impegno di chi opera nella vita pubblica. Oggi i nuovi mondi che si aprono davanti a noi non sono più tracciati sulle mappe. Si dispiegano nella tecnica, nell'economia, nella biomedicina e nell'universo digitale, dove il potere umano raggiunge ambiti sempre più delicati della vita personale e sociale. Il progresso offre possibilità meravigliose. Oggi le vediamo in modo particolare nello sviluppo dell'intelligenza artificiale e delle nuove tecnologie. Come ho ricordato nella mia recente enciclica, la tecnologia in sé stessa non è neutra, perché assume il volto di chi la concepisce, la finanza, la regola e la utilizza. Per questo, di fronte alle trasformazioni del nostro tempo, il nostro discernimento deve concentrarsi sul posto che occupa la persona umana, nelle nostre decisioni e su come si prospettano oggi in modo nuovo la dignità del lavoro, la solidarietà, la politica sociale e il bene comune. Questo discernimento parte da un'affermazione fondamentale. Ogni società veramente giusta si fonda sul riconoscimento della dignità inviolabile della persona umana. Tale dignità precede ogni concessione dello Stato e non può essere subordinata a consensi sociali mutevoli o alla fluttuazione della maggioranza del momento. Essa appartiene a ogni essere umano per il fatto stesso di esistere e per questo deve orientare ogni ordinamento giuridico positivo. La fede cristiana la proclama a partire dalla rivelazione. La ragione umana può riconoscerla come esigenza scritta nella verità dell'uomo. Quando questa convinzione rimane viva, il diritto diventa tutela di tutti e garanzia contro l'imposizione di interessi e programmi particolari. Su questa base mi è dato oggi di rivolgere una parola serena e decisa a coloro che hanno la grave responsabilità di ordinare giuridicamente la convivenza sociale. Tale convivenza può vedersi minacciata dalla cultura dello scarto, come ha più volte osservato Papa Francesco. In questo senso, se la vita cessa di essere riconosciuta come un valore fondamentale, quale futuro possono avere le nostre società? Può dirsi pienamente giusta una comunità che lascia nell'ombra il bambino non ancora nato, l'anziano, il malato, chi soffre in silenzio o chi dipende interamente dalla cura degli altri?
La difesa della vita umana non è una questione di interesse particolare né confessionale, è una metà di civiltà. Ogni vita umana deve essere riconosciuta e custodita nel concepimento fino al suo naturale tramonto, in ogni circostanza della sua esistenza. Quando questa certezza si offusca, i più vulnerabili sono la prima vittima e la legge perde il suo significato più profondo: servire e proteggere ogni persona. Per questo, la grandezza morale di una nazione si manifesta soprattutto nella sua capacità di accompagnare, proteggere e amare quella vita segnata da maggiore fragilità. Il bene comune è, in un certo senso, la forma sociale della dignità umana. Esso non consiste nella mera somma di interessi particolari, ma nell'insieme di quelle condizioni della vita sociale che permettono tanto ai gruppi quanto ai singoli membri di raggiungere la propria perfezione più pienamente e più speditamente. Quando il bene comune cessa di essere un orizzonte condiviso, l'azione pubblica rischia di frammentarsi in interessi parziali, incapaci di custodire ciò che appartiene a tutti. In questo contesto riveste particolare importanza la famiglia, prima realtà umana e fondamento naturale della comunità. Nell'ambito familiare si intrecciano le generazioni e si trasmette una memoria viva che dà continuità interiore alla società. Laddove la famiglia è sostenuta, si rafforza anche la stabilità spirituale e sociale della nazione. La famiglia sarà sempre la prima scuola d'umanità dove si impara, prima che in qualsiasi altro luogo, la grammatica elementare della convivenza. Accogliere la vita, prendersi cura dell'altro, perdonare, servire e appartenere. Anche le istituzioni educative rivestono un ruolo decisivo in questo compito. In esse, le nuove generazioni possono imparare a cercare e amare la verità, a interrogarsi sul senso della vita e sulla dignità di ogni persona. Perciò, molti genitori, desiderosi che i propri figli imparino a relazionarsi con gli altri, a pensare con spirito critico e a acquisire valori solidi, ripongono in essere grandi speranze, come preziose alleate nella loro educazione. Questa collaborazione deve sempre rispettare il diritto primario e inalienabile dei genitori di scegliere il tipo di istruzione e di formazione da impartire ai figli, coerentemente alla propria convinzione morale, culturale e religiosa. L'affermazione della dignità umana non può rimanere astratta quando tante persone sono costrette a lasciare tutto per cercare pace, sicurezza e futuro. Anche il tragico dramma migratorio interpella oggi la coscienza della nazione e il fondamento etico dell'ordine internazionale. Numerosi uomini, donne e bambini si trovano forzati, a causa di circostanze spesso drammatiche, a partire dalle loro comunità e lasciarsi alle spalle persone care, storie e legami. Questa realtà va all'oltre qualsiasi lettura puramente demografica e economica. Costituisce una questione eminentemente morale e giuridica. Laddove una persona è discriminata per la sua origine nazionale, etnica, religiosa o linguistica e per la sua condizione economica o sociale, viene gravemente violato il principio universale della uguale dignità di tutti gli esseri umani. La situazione dei migranti e dei rifugiati richiede una risposta che metta al centro la persona, affronti le cause che le costringono a partire e vada oltre la semplice gestione dei flussi. Da qui nasce una duplice esigenza di giustizia sociale: offrire vie sicure e legali, un'accoglienza rispettosa e reali possibilità di integrazione, e promuovere al tempo stesso
il diritto di rimanere nella propria terra, operando affinché nessuno debba abbandonare la propria casa per mancanza di pace, di sicurezza o di condizioni di vita dignitose, per la disuguaglianza economica e gli effetti della crisi climatica. Negli ultimi anni, le rotte sempre più pericolose hanno evidenziato il costo altissimo di questa realtà e spesso nascosta o ignorata. Molte persone continuano a essere vittime di trafficanti e contrabbandieri che approfittano della loro disperazione. È necessario rafforzare la prevenzione, il salvataggio e l'assistenza alle vittime, specialmente nel quadro di una cooperazione regionale e multilaterale. Nessuna nazione può affrontare da sola una sfida di questa portata. Per questo è indispensabile una risposta coordinata, solidale e efficace, in grado di garantire protezione, accoglienza e reali opportunità di integrazione a chi emigra. Quando la risposta istituzionale si fa vicina, equa e coordinata, le frontiere cessano di essere luoghi di abbandono e possono diventare spazio di tutela responsabile della dignità umana. Onorevoli, il mondo sta attraversando una profonda crisi spirituale e culturale che si manifesta in molteplici forme di violenza, polarizzazione e diffidenza reciproca. In questo contesto, la pace si presenta come un'aspirazione politica e ancora più come una vera e propria esigenza morale. Richiede un discorso pubblico che rispetta chi la pensa diversamente, istituzione al servizio dell'incontro, una memoria storica che cerchi la verità e la riconciliazione in una vita sociale capace di sostenere l'amicizia civile e il rispetto reciproco per un messo alle divergenze. A livello internazionale, la pace richiede coraggio diplomatico, responsabilità etica e una visione del futuro fondata sul rispetto dell'identità di ogni popolo e sull'obbligo degli Stati di risolvere le loro controversie attraverso la via pacifica offerta del diritto internazionale. Ogni guerra costituisce, in ultima analisi, una dolorosa sconfitta della capacità di negoziare e anche di quella concezia comune dell'umanità che riconosce legami di giustizia tra le nazioni. Le armi possono imporre un silenzio temporaneo, ma non potranno mai costruire una pace autentica e duratera. Per questo motivo è preoccupante che in diverse parti del mondo e anche in Europa si presenti nuovamente il riarmo come una risposta quasi inevitabile di fronte alla fragilità dello scenario internazionale. La vera sicurezza invece nasce dalla giustizia, dal dialogo paziente, dal rispetto del diritto internazionale e da una politica capace di anteporre la vita dei popoli agli interessi che traggono profitto dalla guerra. Anche lo sviluppo della nuova tecnologia e dell'intelligenza artificiale in ambito militare richiede una rigorosa vigilanza etica affinché le decisioni sulla vita e sulla morte non siano mai scariate su automatismi né sottratte alla responsabilità morale della persona umana. La comunità internazionale è chiamata a riscoprire il valore indispensabile del dialogo come percorso paziente verso accordi giusti e duraturi, fondati sul rispetto dei trattati, sulla trasparenza dell'azione diplomatica e sulla sincera volontà di anteporre la pace al ricorso alla forza. Da ciò nascono la fiducia e la speranza. Come ricorda il motto dell'Unione Europea, in varietà concordia, la vera unità non informa, ma rende così nella diversità, facendo della cultura, della sensibilità e della tradizione occasione di arricchimento reciproco.
Allo stesso modo, all'interno della società stesse è urgente promuovere una cultura della reciprocità. Il pluralismo politico non dovrebbe degenerare in discredito permanente dell'avversario. In una convivenza matura anche il conflitto può diventare un passaggio verso la pace, quando le differenze si lasciano mitigare dall'ascolto e si orientano al riconoscimento dei bisogni, dell'aspirazione e della capacità di tutti. Ma la pace non è solamente una realtà politica e istituzionale, nasce anche nella coscienza. Là dove il rancore, l'indifferenza e l'odio lasciano spazio alla riconciliazione. Perciò si instaura e si tutela anche attraverso il linguaggio. Le parole possono aprire strada o chiuderla, possono illuminare la realtà o distorcerla fino a rendere impossibile l'incontro. Quanti esercitano una responsabilità pubblica hanno pertanto un obbligo speciale di custodire la parola per disarmare il linguaggio. La fermezza non esige disprezzo, il dissenso non comporta umiliazione. Da questo rispetto per l'altro nasce anche il dovere di custodire lo spazio in cui maturano le sue convinzioni, la sua coscienza e il suo rapporto con Dio. L'attenzione a tale ambito interiore permette di comprendere meglio una questione decisiva per ogni società veramente democratica: la libertà di pensiero, di coscienza e di religione, diritto fondamentale che tutela la sfera più intima della persona. La libertà su cui si fonda lo Stato contemporaneo, se è autentica, riconosce la dimensione religiosa dell'essere umano, la rispetta e la tutela giuridicamente ed evita che qualcuno debba rinunciare a contribuire alla società in cui vive a causa della propria fede. Senza confondere il piano giuridico e quello morale, è bene ricordare anche che la libertà richiede una piena comprensione di se stessa. Essere libero significa solo vivere senza costrizione o disporre di molte possibilità di scelta. Significa poter riconoscere il bene e aderire in modo responsabile. Per questo, ogni società effettivamente libera richiede anche una giusta delimitazione del potere pubblico, affinché la libertà della persona, della comunità e dell'associazione non sia indebitamente limitata. In questa prospettiva, la legittima autonomia dell'ordine temporale non va mai interpretata come ostilità verso il fenomeno religioso. La fede non pretende di imporsi con privilegi e coercioni, tuttavia non può nemmeno essere relegata al silenzio, come se fosse irrilevante per la vita pubblica. In questo contesto, il sigillo sacramentale della confessione riveste una importanza speciale per la Chiesa cattolica. Esso si inserisce nel contesto più ampio della libertà religiosa, che garantisce alla comunità credenti un spazio proprio di vita, di organizzazione e di disciplina interna. Tutelarlo giuridicamente, come avviene in modo analogo in alcune professioni, significa preservare un spazio sacro di libertà interiore, dove il credente può aprire la propria anima a Dio senza timore di pressione esterna, come riconoscono anche le norme internazionali. Signore e signori, permettetemi di soffermarmi un momento su alcune immagini che adornano questa camera. In questa aula della sessione, la luce naturale entra attraverso il lucenario che corona la sala. La luce che viene dall'alto può ricordare che anche la politica ha bisogno di riconoscere una misura che la precede e la supera.
Anche i dipinti che nella parte superiore della parete principale evocano l'accoglienza del Vangelo e del Decalogo. Ricordano qualcosa di essenziale. Senza confondere l'ordine politico con quello religioso, questi segni invitano a riconoscere che la libertà moderna è stata preparata anche da una lunga educazione della coscienza, profondamente segnata dalla tradizione cristiana. In questa scuola interiore, i popoli hanno imparato che il diritto deve servire al bene, che la giustizia pone limite alla forza, che il potere ha bisogno della legittimità, che i poveri appartengono pienamente alla comunità, che lo straniero deve essere accolto secondo la sua dignità e che mai la vita umana può mai essere trattata come una merce. Una legge non raggiunge la sua vera grandezza per il semplice fatto di essere stata formalmente approvata. La raggiunge quando, oltre a essere valida nella forma, può presentarsi davanti alla dignità della persona e superare tale esame senza vergognarsi. Vi invito quindi a alzare lo sguardo, non per allontanarsi dalla realtà, ma per ricordare che ogni decisione dell'autorità pubblica riguarda persone in carne e ossa, specialmente coloro che hanno meno forza per farsi sentire, poiché l'altezza dei veduti consiste proprio nel guardare con maggiore profondità a ciò che è in gioco in ogni decisione pubblica. Per questo, accanto alla risposta tecnica e alle riforme legislative, è necessario anche un rinnovamento morale. La Spagna può offrire molto in questo percorso. Ha una lingua che unisce i continenti, una tradizione culturale, giuridica e spirituale che ha saputo mettere in dialogo fede e ragione, diritto e coscienza, unità e pluralità. Questa esperienza storica ricorda anche il valore della concordia e dello sforzo paziente per costruire una convivenza pacifica e giusta. Possa questa nobile nazione non perdere mai la memoria della propria radice nel coraggio di guardare al futuro. Che la Spagna continui a essere terra di incontro, di cultura, di solidarietà e di speranza. Che la sua vita pubblica sappia sempre unire la fermezza della convinzione alla nobiltà del dialogo e alla grandezza del servizio. Dio conceda pace a tutte le nazioni della terra, concordia alla famiglia e serenità alla coscienza. E sul regno di Spagna, segnato dalla impronta apostolica di San Giacomo e della presenza materna della Vergine del Pilar, accendano giorni di prosperità, giustizia e pace duratura. Grazie. Queridos hermanos, queridas hermanas, buenas tardes. Cari fratelli e sorelle, buonasera. Yo supongo que para un Immagino jugador che de per fútbol
calciatore, fare un gol in questo stadio è una cosa che segna la loro vita, ma Don José oggi la Chiesa di Madrid ha fatto un golasso per sempre. Grazie. Questa veglia è un grande inno della fede e sono lieto di unire la mia voce alle vostre per lodare Dio e incoraggiare i legami di una così bella famiglia ecclesiale che sta imparando l'arte della polifonia, cioè della diversità nell'unità. Ringrazio il vostro arcivescovo cardinale José Cobosano per aver introdotto la parabola del canto, che suggerisce come non bastino i numeri, i dati, i fatti a generare comunità. Il nostro cuore ha bisogno di cantare, cioè di interpretare gli avvenimenti e le situazioni, celebrando con gli altri il senso che sprigionano. Per la Chiesa questo avviene in modo singolare nella liturgia, il grande memoriale della storia che ci ha salvati. Cantare è un bisogno che attraversa la convivenza e interpella la cultura, la provoca a restare aperta e in costante divenire. Voi siete Chiesa diocesana dentro un popolo che ama la musica, la danza e lo stare insieme, eppure conosce anche conflitti, rassegnazione, talvolta disperazione, situazioni che il Vangelo può aprire alla speranza. Testimoniate il Vangelo nella capitale di un grande paese europeo, sede di istituzioni e organizzazioni in cui si prendono importanti decisioni per il presente e il futuro, ma anche meta di milioni di visitatori e di fratelli e sorelle alla ricerca di nuove opportunità. La vostra gioia sarà contagiosa se diverrà da emozione di qualche momento un modo d'essere stabile, un sentire di fondo che rinnova i singoli gruppi e la comunità diocesana. Non è un caso che gli apostoli nei loro scritti invitino così spesso le chiese alla gioia, raccomandandola quasi come un comandamento. È l'Evangelii Gaudium, una corale risposta all'opera di Dio in Gesù Cristo. La sua vita, morte e risurrezione ha modificato per sempre la percezione della storia di chi lo ha incontrato e seguito, seppure in modi e su strade diverse. Anche oggi l'amore di Cristo ci spinge, il verbo che usa San Paolo, sinechei, significa anche ci avvince, ci tiene uniti, ci possiede e così ci chiama alla responsabilità dell'azione. Sì, cari fratelli e sorelle, come alcuni di voi hanno testimoniato questa sera, il battesimo cambia davvero la vita. Le nostre sensibilità, provenienze e priorità si incontrano in Cristo e dalla sua vita ricevono linfa come i tralci della vite.
Concretamente questo significa che in noi molto di ciò che già c'era si trasforma, perché si volge al servizio, cessa di essere un dono privato e si piega al bene comune. Questo non va temuto, perché non produce mai uniformità. Al riguardo, il Nuovo Testamento testimonia nella differenza delle sue voci della comunione nella diversità, ovvero dell'intesa scomparsa a Babele, dove tutti, secondo il racconto biblico, costretti in un progetto totalitario solamente umano, finirono con non capire più il proprio vicino. Nell'enciclica Magnificat Humanitas ho proposto come alternativa a omologazione e confusione la figura di Neemia, che coinvolge l'intera comunità nella ricostruzione di Gerusalemme. Ricostruire oggi significa riconoscere che nella pluralità di voci e di visioni che talvolta ricorda la dispersione delle lingue, esiste comunque una possibilità luminosa. Quella di edificare insieme, trasformando la diversità in una risorsa e facendo dell'ascolto e del dialogo il terreno comune su cui far crescere giustizia e fraternità. E dentro quest'opera condivisa i cristiani trovano la loro forma propria di costruire, orientare l'agire a Dio, perché alla sua luce il pluralismo non si disperda nel disordine, ma nella pratica della sinodalità diventi lo spazio in cui l'umanità ritrova le sue solide fondamenta e il suo fine ultimo. Vi è un rapporto speciale tra Chiesa e città, ancora più importante nel cambiamento d'epoca che stiamo vivendo. Un rapporto che naturalmente si realizza tra persone in carne e ossa, nelle relazioni di lavoro e di prossimità, ma non di meno nelle diverse comunità, associazioni, realtà di quartiere. Emerge sempre più nella specificità della missione cristiana all'interno di grandi realtà urbane dove una cultura inedita palpita e si progetta. La lucidità su questo punto è molto maturata nel cammino sinodale, che ha consentito di conoscerci e ascoltarci con più profondità nei contesti in cui la comunità diocesana vive e prende forma. La domanda più importante diventa: ciò che siamo e operiamo come cristiani arriva laddove si formano i nuovi racconti e paradigmi, ovvero i nuclei più profondi dell'anima delle città? Rispondere può essere difficile, certo, ma è possibile se cerchiamo insieme la verità. Ecco perché è tanto importante non disperderci e non chiuderci ciascuno nel gruppo o nella realtà in cui già si sente sicuro, tra persone che cantano sempre la stessa melodia. Per arrivare al cuore della città occorre coltivare la consapevolezza che la verità è sinfonica e sempre ci supera, coltivare il desiderio di trovare il risorto che è sempre più avanti di noi, ci precede e forse è già presente dove ancora non lo abbiamo cercato. Cercarlo e seguirlo è infatti condizione per indicarlo,
non c'è altrimenti evangelizzazione e oggi possiamo intendere questo meglio che in passato. Nelle grandi città più che altrove a volte ci pare di non avere più le mappe per muoverci con sicurezza. Allora occorre imparare nuovamente l'arte spirituale dell'attenzione, senza la quale persino l'annuncio del Vangelo rischia di diventare impersonale, ripetizione e, perdendo di efficacia, lascia spazio a frustrazione e sfiducia. Carissimi fratelli, Madrid è una grande città dove convivono tradizioni e anime diverse. Dio conosce uno per uno i cuori dei suoi abitanti, li conosce come solo Lui sa e può fare, cioè nell'amore e dunque nella libertà. Egli è misericordia infinita e vuole che tutti siano salvati. Lo vuole al punto da farsi carne e prendere su di sé tutto il peccato, il male, il negativo del mondo. Ecco Gesù Cristo. Ecco la buona notizia, la grazia che abbiamo ricevuto e che siamo mandati a condividere con tutti, perché tutti, nessuno escluso, sono fatti per la vita e la vita in pienezza. La presenza della Chiesa in una grande città è parabola di questo mistero di salvezza. Viene in mente il libro di Giona, uno dei gioielli della Bibbia che vi invito a leggere o rileggere personalmente in comunità. Non è un caso se è proprio nelle città che gli apostoli hanno impiantato la Chiesa nascente, trovando non solo rifiuto, ma anche accoglienza, dove più naturalmente le persone sono alle prese con la diversità e il cambiamento. Nulla vi turbi, nulla vi spaventi. Insieme come Chiesa diocesana potete offrire la testimonianza evangelica che libera le migliori energie di un'umanità bombardata di immagini e di parole, ma affamata di giustizia e assetata di verità. Abbiate fiducia nel fatto sempre più evidente che non si può tornare alla fede o conoscerla per la prima volta in età adulta. Disponetevi ad accogliere i nuovi inizi non come eccezione, ma come regola della missione. L'investimento sui consigli parrocchiali e diocesani non ha un obiettivo minore di questo: modificare la sensibilità di ciascuno grazie a un più profondo ascolto di ciò che lo Spirito dice alla Chiesa. È un peccato ridurli ad adempimenti burocratici. Sono luoghi di reciproco ascolto per l'esercizio del discernimento, senza il quale non solo ognuno va per la sua strada, ma rischiamo di non intendere dove il Signore ci vuole, in che cosa ci attende, a quali conversioni ci chiama. Quando questo avviene, allora il culto diventa vita e fra le persone sorgono legami di fraternità e progetti di solidarietà. Invito i presbiteri a riconoscere la pratica del discernimento comunitario come una delle maggiori opportunità che la sinodalità offre al loro ministero.
Cari fratelli, senza distogliervi dall'essenziale, il regolare fermarvi col vostro popolo a interpretare la vita dei quartieri, i cambiamenti culturali, le tensioni sociali, le pratiche ecclesiali alla luce del Vangelo, arricchirà e consolerà il vostro ministero. Aiuterà anche ciascuno e ogni comunità a uscire dall'isolamento e a provare la gioia dello Spirito Santo. È lo Spirito, infatti, che ci manca quando riduciamo la vita ecclesiale a una routine in cui ciascuno resta chiuso nelle sue abitudini e nel suo ruolo. Lo Spirito suscita vocazioni e le compone in unità, provocando talvolta subbuglio, discussione, ricerca di equilibri ulteriori. Non spaventatevi di tutto questo, gustatelo. Le storie che questa sera abbiamo ascoltato dicono, anzi cantano, quanta vita c'è in questa Chiesa. Qualcuno ha testimoniato: posso dire senza esitazione che amo profondamente la Chiesa, famiglia di Dio, dove tutti abbiamo un posto. Un altro ha detto: ho provato una grande gioia e responsabilità nel diventare un membro più attivo della comunità e nel condividere col resto dei membri della Chiesa i miei doni. E ancora, per noi servire non è solo un modo per aiutare, ma anche un modo per restituire tutto l'affetto e il sostegno che abbiamo ricevuto. Ecco la Chiesa, cari fratelli e sorelle. Ecco la misura del Vangelo, col suo ritmo coinvolgente. Quando arriva al cuore fa dire, come la sorella giunta a Madrid dal Perù, di sentirsi accolti a braccia aperte. In molti, come lei e la sua famiglia, provano un iniziale timore ad avvicinarsi. Hanno sentito parlare di pregiudizi e delusioni. La bontà anche di pochi può vincere la paura di molti. Siate per tutti come una Bibbia aperta. Sui vostri volti e nella vostra vita si possa incontrare la parola di Dio. L'amore, infatti, è la lingua che fa sentire tutti a casa. Molte grazie.